Cross arm crunch. Distesi al suolo, testa sollevata e collo rilassato. Mani appoggiate sul petto. Solleva la parte alta del busto senza distaccare le mani dal petto e rimanendo immobile con il resto del corpo. In questo modo concentrerai il lavoro sulla parte alta dell'addome. Ritorna in posizione di partenza.